Poverino, un bambi, che carino, t'hanno catturato gli uomini cattivi, adesso ti libero, eh? Vai, torna libero, bel cifollino, vai, corri per i prati, salti fossi, corri dalla tua mamma e un giorno ricordati di me. Ingegnere, ho fatto una buona azione, ho salvato un bambi. No! Giudice, colpo di fortuna, altro che bacche, ho catturato sta bacchietta indiano, è quasi cotto, no? Ma come ha fatto? Mi è venuto a leccare le mani, ha acchiappato, mi ha dato una mazzata e ho sfrattumato le cervelle. Beh, almeno non ha sofferto, un colpo secco è... Ma qual è colpo secco? Una faticaccia, c'era le sette vite sto figlio di una mignotta, continua a zompettare, però adesso se magna, vuoi favorire o preferisce la destina? È delicatissima, la succhia. A tanti gli piace l'anù, a me? Sì, non mi sconfiterà, c'è quella città l'anù. Ma lei, ma lei è un delinquente, lei è un assassino, un parabutto, io piace la destina, io piace l'anù, ma ti spacco io la destina, a figlio della mignotta!